Grazie. Come diceva il Presidente della Commissione, con il 1° aprile di quest'anno il Comune di Portogruaro, grazie al voto del Consiglio Comunale, ha aderito a questa convenzione e i nostri cani sono così transitati dal Comune di Villotta al Comune di Ponzano. La convenzione, all'articolo 7, prevedeva la durata dell'affidamento all'ente che sta gestendo materialmente il canile, che è l'ENPA, l'Ente Nazionale Protezione Animali, e questo era stato uno dei punti anche come dire, qualificanti della scelta fatta a suo tempo dal Consiglio Comunale. Adesso, proprio a norma dell'articolo 7, il Comune capofila di Ponzano intende rinnovare per ulteriori 3 anni l'affidamento ad ENPA, che ricordiamo è un ente nazionale senza scopo di lucro, e come previsto dalla Convenzione chiede a tutti i comuni che fanno parte della Convenzione di approvare in Consiglio Comunale questa proroga di affidamento per ulteriori 3 anni all'ENPA. Faccio anche presente, perché era uno dei punti che avevamo analizzato quando avevamo esaminato sempre in Commissione la prima adesione di aprile, parlavamo anche di un risparmio di spesa che ci sarebbe stato per il Comune. Posso dirvi che nei primi 6 mesi la tenuta dei cani presso il canile di Ponzano ci è costata 3.600 euro, 3.700 euro. Una proiezione annuale attesta la spesa per il Comune di Portogruaro a 7.500 euro. Rispetto al 2020 abbiamo un risparmio che si quantifica in 2.073 euro, quindi anche il risparmio di spesa c'è stato rispetto al canile precedente, che era quello di Villotta. A parità di cani, sì. I cani, dicevamo l'altra volta, consigliere, nel corso degli anni sono diminuiti progressivamente. Noi siamo partiti nel 2009, avevamo 52 cani, poi progressivamente questo numero è diminuito perché fortunatamente il fenomeno del randagismo è stato combattuto ed è diminuito grazie al microchip obbligatorio che adesso hanno tutti gli animali e anche all'operazione di controllo che si fa ogni qualvolta un cane randagio viene trovato. Si controlla il microchip, polizia locale ha in dotazione 2 microchip, quindi interviene per fare il controllo, e nel 98% dei casi si risale al proprietario, quindi c'è la consegna del cane. Giustamente, come avevate fatto notare voi l'ultima volta, è importante anche l'aspetto sanzionatorio, nel senso che una volta che si fanno questi tipi di controllo è anche giusto sanzionare il proprietario che non custodisce il cane. E anche qui posso dirvi che il numero di sanzioni che viene fatto si attesta all'incirca sulla 20 ogni anno, quindi più o meno quello è il numero di cani che noi controlliamo e che poi riconsegniamo o al proprietario se microchipato o al canile sanitario, e più o meno sono 20-25 interventi che facciamo nel corso dell'anno a Portogruaro. No, allora, sono quasi sempre scappati, non abbiamo mai avuto episodi di abbandono volontario. Sì, questo sarebbe un altro problema molto più grave, che comporterebbe proprio anche poi la denuncia per l'abbandono dell'animale. Sono cani che si allontanano o perché trovano il cancello aperto o perché la recinzione magari non è idonea, quindi a volte lì chiediamo anche l'intervento del veterinario per fare certi tipi di verifiche e per delle prescrizioni che vengono date anche sulla tenuta del cane, quando il cane è soggetto a scappare spesso, tra virgolette. Quindi andiamo a verificare l'idoneità del recinto piuttosto che del posto dove è tenuto. Cani che non hanno sono ancora in giro? Ce ne sono, ma non tantissimi. Allora, bisogna distinguere i cani fino a una certa età, quando sono proprio cuccioli, i primi 90 giorni non hanno il microchip, però di quelli ne troviamo pochi. Ci è capitato di trovare magari i 2 o 3 cani piccoli che vengono abbandonati appena nati. Cani senza microchip o sprovvisti di microchip ce ne sono pochissimi.
può capitare che chiediamo l'intervento del canile sanitario perché magari sono cani che non appartengono all'anagrafe veneta, dove noi abbiamo il collegamento diretto, ma magari sono cani che appartengono ad altre regioni, quindi ci vuole un po' di più per risalire al proprietario. Voi sapete che quando il cane viene trovato noi attiviamo il servizio veterinario, perché il recupero del cane spetta per normativa al servizio veterinario. Per i primi 7 giorni, però anche lì c'è una tolleranza, facciamo anche 10, il cane va nel canile sanitario dell'ASL, che per l'ASL 4 si trova a San Donà di Piave. Lì il cane viene visitato, curato, vaccinato se ha bisogno di vaccinazioni, microchippato se non è microchippato. Trascorsi questi 7-10 giorni senza che il proprietario ne rivendichi la proprietà o senza che lo stesso venga identificato o senza che il cane venga adottato, e il canile sanitario di San Donà, che opera da 3 o 4 anni, ha un tasso di adozione molto elevato, il cane poi viene riassegnato al comune, quindi al sindaco che ne diventa praticamente il detentore, e trasferito nel canile del comune, e in questo caso a Ponzano Veneto. Quindi se non hanno il microchip, sono randagi e non hanno il microchip e viene inserito il microchip, il titolare del microchip chi è? Il comune? Allora, in prima battuta il comune, e poi nel momento in cui viene dato in adozione il cane fa praticamente la voltura del microchip, si inserisce il microchip. Ci sono qualche domanda? Sì, le spese sanitarie sono ricomprese. Come ricorderete l'altra volta, quando abbiamo aderito a questa convenzione, avevamo guardato anche questo discorso. Infatti noi paghiamo una quota fissa che è dato da 0,18 centesimi moltiplicato per il numero degli abitanti del comune, quindi il comune di Ponzano ci chiede un aggiornamento annuale sul numero degli abitanti, e poi abbiamo una diaria del cane che credo siano 3 euro e qualcosa, no, 2,30 euro per cane, che è la diaria giornaliera per il cane, ma comprende tutte le spese veterinarie, a meno che non ci sia necessità di qualche spesa veterinaria che va oltre, cioè straordinaria, ma non è successo, insomma. Prego. No, allora il costo del trasferimento è una spesa che si fa carico praticamente il canile sanitario, quindi il canile dell'ASL nel momento in cui trasferisce il cane sa che i cani di Portogruaro piuttosto che di Concordia vanno a Ponzano e li portano a Ponzano, quindi noi non abbiamo un aggravio di spese per il trasferimento dell'animale. Altre richieste, altre domande? Se non ci sono domande, grazie a tutti. Sì. Ciao Riccardo. Ciao. Abbiamo già finito.